Hi everyone! Marina Di Vecchiano Beach and Sea. Ho messo tutta questa barriera delle strade. Sono state messe delle strade per andare. Guarda sinceramente è il signore che porta la spazzatura con quel furgone e se te ce la fa il furgone ad andare sulla sabbia. Quattro ruote. Sarà un fuoristrada. Vedi c'è scritto qua del divieto di balneazione dove è successo purtroppo alla bocca di Sergio. Guarda dovrebbe esserci scritto che c'è il divieto di fare balneazione. E lì si vede il nostro. Che là è pulito. No ma perché non c'è il bagnino. C'è il divieto di balneazione perché non c'è il bagnino. Lo disse il sindaco l'altro giorno. Hanno pulito tu la vista. Pulita la spiaggia guarda va. è pulita la spiaggia è in discesa la spiaggia guarda che bel panorama si vede da qui ragazzi guarda che la spiaggia guarda che la spiaggia guarda che la spiaggia non ci tocca lì allora la volevo riprendere ora provo a vedere se riesco a riprendere le barche guarda ecco la guarda guarda che la spiaggia è pieno di barca a vela o sul mare tu mi sara off Sì. bella giornatina, tutto pulito sky is free, sunny day grazie a tutti